Come ti chiami? Come ti chiami? Come ti chiami, Frida? Come ti chiami? E chi è? Brava, Frida! Eccola Armando, stai fin dall'acqua! Ma lo fai sempre più schifo! Ma ti rendi conto? Ma è proprio schifo! Ma come fai a stare in dofang? Io non ci riuscirei! Ti mangia? Fai schifo! Come fai schifo Armando, hai visto? Forse stanno meglio di noi! Frida! Brava! Armando! Ma sei proprio cieca, dalla bad dispensa! Fai schifo! Frida!